Ok, adesso in questo video andremo ad aprire la maledetta porta fuori Ok, apriamola Però io non so, non ho preso il braccio, spero che non ne ho bisogno E manco la manovella, spero che non serva più Ok Let's play, ok let's play C'è una tv Ti prego fai che la musica non abbia copyright Aspetta, non va Ethan Ethan Ethan, Ethan, aspetta, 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 ho qualcosa per te Guarda un po' che cosa ho qui Sai anche sempre Indovina che cosa ci vuole fare Zoe La pozione Lei pensa che sia speciale No Ethan Non è speciale no Questo Proprio questo qui È speciale Che cazzo vuoi fare Luca Lo sai Io tolgo Non è detto che proprio tutti vogliano tornare Al portato Lei deve fare firma Che cosa Cosa Evelyn Voglio solo fargli capire Voglio soltanto fargli capire che non tutti sono disposti a fare marcia indietro Zoe è una stupida Stronza Non riesce a capire che non voglio tornare a covere o prima che papà vi trovasse tutti Non tutti vogliono tornare indietro Quindi Allora Ethan Ethan Puoi Tu puoi cercare i tuoi cari Ingredienti Quanto vuoi In quella sporca casa macilenta Provaci Ma no Non troverai proprio un bel niente Ethan Vuoi creare il cielo O un ridicolo Dovrei uccidermi Capito Allora sarà quello che farò Che ne dici Basta Eppure esplosa l'attivo a tubo cannonico Merda Merda Lo direi pure io Merda Speriamo che ci sia un salvataggio Qua avanti così mi piglio un po' di roba E tanto Ethan Ho una magnum E un lancio granate Tutto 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 per te Allora Vediamo un po' Vedete qua c'è già della roba Che Non avrei notato Non so se è andato vicino Uh Allora coltellino Aspettate questo qua è il coso Dove c'è il tesoro Basta Che pezzo di merda No non c'era un tesoro Ah porca Allora Allora Ho paura di morire Si si abbastanza dai Però ho sprecato delle munizioni potenti Sono un pirlet Ok Ok Lì la porta esplode Quindi Me cazzaro la faccio Abbassati Fuffu Fottiti Fottiti Ethan Però io Per precauzione Aspettate che mi sposto un po' La faccio esplodere Devo trovare del fluido Ecco è qua è qua il tesoro La bambola c'aveva C'aveva il cappello Kit riparazioni Quindi possiamo riparare sia la pistola Che il fucile da caccia Appena troviamo il salvataggio Sono un coglione Sono ancora vivo Appena troviamo un salvataggio Lo faccio Mamma mia Inventario C'è solo dell'erba così Usiamola Solo che cura veramente pochissimo Mamma mia Ok Io non mi fidavo Avevo paura che esplodesse la cassa Per quello che ho sprecato Una munizione Ecco Spero che non abbia messo altri fili Porca troia Sì che per questo Il motivo per il quale le ho messe lì Allora Piano Allora qua c'è una cassa Allora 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 Abbastanza potente Quindi io Quasi quasi La La sostituisco Così Solo che qua c'è ancora dei proiettili Porca puttina Questa qua Questa qua la posiamo un attimo Vabbè Per un proiettile Non è che ci cambia la vita Poi c'è il fucile Da aggiustare Dunque Kit Riparazioni Ah Devo metterlo per forza lì Fucile rotto Posso metterlo Ok Ah poi la cassetta Buon compleanno Posiamola Facciamo così E ripariamo anche il fucile Che abbiamo due proiettili Qui ne abbiamo uno Però io non so se questo fucile qua Usa gli stessi proiettili di questo Ma probabilmente sì Quindi Facciamo così Come mai non me lo fa Se io faccio così Ok E niente Per ora Direi che siamo a posto Poi lancia patate Appena c'è una boss Fai Lo prendo Dunque Qua Lo so La cazzo di password Sì Prova 0814 No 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 06 2 1 No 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 È 0514 Su dai Prova a girare la ruota 0514 Tanto è sbagliata Cosa succede? Cosa succede? Ah si è aperta una porta Ma io ho pochissima vita Dai un salvataggio Ti prego Dimmi che qua c'è un salvataggio Oh Non ci credo Combiniamo Vai Quella la Quella la esploderà Ci avrei scommesso Abbiamo trovato Uh del combustibile Quindi probabilmente ci sono Degli insetti Porca miseria Ho visto Oh Headshot Please 10 Volevo dire Non please Allora qua Per forza Mi devo abbassare Qua Eh ma porca miseria Allora Allora Ah ce n'è un altro Sì ma quanti L'hai messi? Dai stavolta Provo Sono un coglione Stavolta Provo Dai Steroidi Là c'è altro Però Che poi tra l'altro La bomba Quanta vita Mi ha tolto Un bel po' Già di nuovo Dimmi che c'è Della vita qua Moneta antica Ok Non c'è Nient'altro Allora Ricarichiamo Aspetto E' Tutto a buio No Che cazzo Salta sto robo Fottiti Allora Guardiamo se C'è un salvataggio Qua ti prego Un salvataggio Sì Vai C'è un altro Lettore Cassette Uh C'è un po' Di roba Meno male Posiamo la moneta Poi mi sa che Posso anche posare Le chiavi Che non ci servono Posiamo anche Questo Questo Ok Io direi che Anche per questo Episodio è tutto Ciao a tutti E un prossimo video Ciao ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti